vedi melo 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 meluzzo un giorno tutto questo sarà tuo che bello grazie papà io amo la natura o no cazzo guarda melo cosa sarà tuo l'albero la rama sotto deve guardare sotto talia tu dici le ragazze che è natura borghigia va senza dubbiamente che un natura dubbio che c'era melo la rama guardava la rama se fai così lascio tutta la chiesa ragazzi in canone che forza camminare un canone l'albero guarda lasciami solo lasciami solo nella mia solitudine nella mia disperazione la rama